Ciao ragazze, questo è il mio video di partecipazione per il concorso di Live the Dance Inside. Io sono Fairy Up The Color, c'è oggi il 23 marzo. Allora, il concorso è sul tema il colore che mi rappresenta. Il colore che penso che mi rappresenti più di tutti è il fucsia. Io adoro il fucsia, penso che sia un colore molto molto vivace, molto allegro, che mi ricorda subito le feste, le situazioni allegre, ma soprattutto mi ricorda anche lo shopping, che è una cosa che a me piace tantissimo. A chi non piace, insomma. E niente, mi piace sia indossarlo con il trucco, sia indossarlo appunto negli accessori, nei vestiti e tutto quanto. Mi piace sia d'estate che d'inverno, anche perché d'inverno credo che dia questo senso di allegria appunto e di gioia. E magari d'inverno non è che abbiamo tanto, quando ci sono queste giornate cupe con la pioggia, le nuvole. Ecco, per me il fucsia è qualcosa, una piccola estate diciamo in un giorno un po' così cupo. E niente ragazzi, questo è il trucco. Il concorso, diciamo, è un trucco sia portabile che non. Per come sono fatta io, lo porterei naturalmente, proprio tranquillamente lo porterei per una giornata, non so, un sabato pomeriggio di shopping o una serata per una festa al mare, insomma. E niente, che altro dire, se vi piace il trucco, seguite il video. Dopo aver applicato una base, prendo dalla mia palette 88 shimmer, questo colore qui, ops, questo, sulla riga dei fucsia, è il terzo a partire dal basso, e lo applico su tutta la palpebra mobile. Ora, nella mia palette della Sleek, prendo questo fucsia neon con questo pennello qui e lo applico all'attaccatura delle ciglia. ora, con un blending brush, prendo questo viola, sempre della mia palette Sleek, e lo vado ad applicare nella piega dell'occhio. lo stesso fucsia neon, lo vado a rimettere sotto. ora, dalla mia palette 88, prendo questo colore, che è il quarto, che è un rosa chiaro-chiaro, e lo utilizzo sotto l'arcata sopraccigliare. prendo ora una matita nera e la metto nella rima e il fiorire dell'occhio. prendo ora il maccara, applico il ciglia finte di Maybelline New York come blush applico il Rose Rebell di Sephora numero 1 è un blush rosa macchio mentre sulle labbra applico il supergloss di Keiko fucsia che è il numero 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 non c'è scritto comunque mi sembravo il 118 dovrebbe essere ok ragazzi il trucco è finito spero vi sia piaciuto un bacio ciao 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 ciao